Ce ne andiamo in provincia, per la precisione a Mottola, situazione di stallo al comune mottolese, la denuncia politica arriva dai consiglieri di Rifondazione Comunista e del Partito Democratico. Sentiamo Deborah Notarnicola. Una gestione non adeguata per quanto riguarda le risorse al comune di Mottola, ma anche delle decisioni oppure la mancanza di alcune decisioni per quanto riguarda l'edilizia. Faccio una riflessione numerica. Quasi 7 anni che si è insediata l'amministrazione Quero. Da 3 anni e mezzo è stato approvato il piano regolatore generale. In questo lasso di tempo non è partito un comparto edilizio a Mottola. Il costo delle case è salito drammaticamente. La famosa zona 167 che avevamo tanto sbandierato negli anni fino all'anno scorso e non parte, e su questo vorremmo che si aprisse una profonda riflessione, perché fino a qualche mese fa la propaganda facile per cui era colpa dell'opposizione che non partiva, oggi è stata smentita nettamente dai fatti. Su queste riflessioni noi vorremmo aprire un dibattito profondo nel Paese e nella società. Partendo da una considerazione, l'ultimo Consiglio Comunale, fatto gravissimo, vengono portate per l'approvazione 2 lottizzazioni che avrebbero consentito, come dire, l'apertura di uno squarcio su questa situazione. L'amministrazione ritira i 2 punti all'ordine del giorno e di fronte alle proteste dell'opposizione che voleva aprire legittimamente, penso, perché si tratta di punti discriminanti e determinanti della vita del Paese, non ci dà la possibilità di parlare. Sì, nel 2006-2007 il Comune di Mottola ha sforato il patto di stabilità. La prima volta è stato condonato dal governo Prodi con il decreto mille proroghe e quindi, diciamo, se l'è scampata. La seconda volta nel 2007 lo sforamento del patto di stabilità comporterà lo blocco delle assunzioni, forse l'addizionale dell'IRPEF dallo 0,5 allo 0,8, nonché il blocco dei mutui per quanto riguarda quindi l'indebitamento stesso del comune e quindi la possibilità di poter fare investimenti e quindi risorse per il nostro comune.